Oggi ti voglio insegnare una canzone da 4 accordi per tutta la durata della canzone, che è veramente fighissima e anche un po' romantica. Non ti dirò il titolo, ma te lo dirò dopo aver ascoltato la canzone. Vediamo se la riconosci e poi andiamo ad analizzare appunto questi 4 accordi e ritmica. You got a heart on me, don't even know your power. I stay on the feet lit up when around you. Show me an open door, then you can save me. I can't anymore. I say, oh, baby, please help me see all me. Take it easy on my heart, even though you don't need to hurt me. Keep on taking all my part. Would you please have mercy, mercy? Ok ragazzi, canzone super figa. Stiamo parlando di Mercy, ovviamente, di Shawn Mendes. Quindi una canzone, non dico vecchia, ma siamo sul recente, ok, negli anni passati. Ma veramente, veramente bellissima, come vedete. È anche carica, no? Ritmicamente. E la cosa bella è che sono solo 4 accordi per strofa, per ritornello e ritornello, ok? Io ho messo il capotasto sul secondo tasto per suonarla meglio, ok? Cantarla anche meglio. Possiamo suonarla anche senza capotasto, mi raccomando. Quello che facciamo è andare sui 4 accordi che sono La minore, ok? Poi Do maggiore, Mi minore e poi andiamo sul nostro Re maggiore. Allora, i primi 3 accordi molto facili, perché dalla minore, come vedete, spostiamo solo un dito e andiamo sul Do, ok? Molto facile. La posizione è primo dito sul primo tasto della seconda corda, secondo tasto sulla terza corda e secondo tasto sulla quarta corda, no? Dalla quinta corda in giù. Da qua alziamo il terzo dito e andiamo sul terzo tasto della quinta corda, ok? Mi minore, teniamo il secondo dito, ok? E andiamo a mettere il primo dito sul secondo tasto della quinta corda. Re maggiore, che forse è l'accordo un po' più jump, no? Quindi secondo tasto della prima, terzo tasto della seconda e secondo tasto della terza, dalla quarta corda in giù. Quindi you got out of me, don't even know your power. 4 accordi, ok? Iniziamo con una pennata per ogni accordo, ok? In questo modo qua. Quindi 1, 2, 3 e poi 4. E iniziamo a provare a cantare, quindi show me an open door, then you go slamming on me. I can't take anymore. I sing a baby's a mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't need to hurt me. Allora, possiamo mantenere una pennata per ogni accordo, come vedete, per tutta la durata della canzone. Però se vogliamo spicizzare, ok, un po' la canzone, quindi mettere un po' di spicy, cosa andiamo a fare? Andiamo a cambiare ritmica, tenendo però sempre presente il ritmo di una pennata per ogni accordo. Questo serve sempre, identificare prima la pennata per ogni accordo, che è tra l'altro il cambio di accordo, se ci pensate. Quindi 1, 2, 3, 4, 5, 7, poi andiamo a svilupparci, per esempio, le pennate. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Come avete visto, 3 pennate per ogni accordo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mercy on me, take it easy on my heart, even though you don't. Keep on telling me you're
ragazzi, canzone fantastica, spero di avervi illuminato un po' nelle vostre giornate. Potete cantare questa canzone sia da soli per divertirvi, io mi diverto un sacco a farlo da solo, oppure in compagnia, che fa veramente veramente effetto, ok? Io chi sono, per chi non lo sapesse, sono Dennis Buttero e insegno a suonare la chitarra da spiaggia, con il metodo da spiaggia, quindi vi aiuto a tralasciare la teoria e l'armonia e andare direttamente nella pratica, ok? Per divertirvi con voi stessi e con i vostri amici. Se volete imparare a suonare la chitarra con me, link qui giù in descrizione, cioè il mio corso online in cui potete apprendere la chitarra dalla A alla Z. Io vi saluto e ci vediamo alla prossima puntata. Ciao! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go.